hai fatto un figlio con un'altra ora che tu mi hai abbandonata e hai fatto un figlio con un'altra il figlio che io avrei voluto avere e il tuo viso è diventato un rimpianto sommesso ora che il tuo sorriso mi ritorna non sommuove più un'onda nel mio petto ora che tutto è stato e anche tu sei passato come un sogno remoto il pavimento della nostra casa è diventato più vasto e silenzioso commento ma la tua vita si è arricchita di una scelta fatta male